IML o brighenti morbido all'interno dell'aria colpo di testa di Moulet! Goll all'esordio per Erasmo Moulet, Catanzaro 3, Picerno 0, che gol di Moulet! Ha sfruttato tutti i suoi 187 centimetri, lo trova il gol dunque Erasmo Moulet. Picerno 0, bagna il suo esordio in giallo-rosso, il numero 40! Erasmo Moulet, Erasmo Moulet, Erasmo Moulet!